Torna in campo il Lascari Cefalù dopo la brutta prestazione di Coppa Italia contro la Parma. Occorre invertire la rotta anche in campionato. Arriva sul campo di finale di Polline, dovrebbe essere questa l'ultima recita della squadra di Grimodo in questo campo. Arriva l'Aquila, una delle rivelazioni di questo avvio di campionato nel girone B di promozione, partita che inizia con le immagini prodotte dal nostro Pietro Piazza. Subito episodio da Moviola con il Lascari Cefalù che chiede invano un calcio di rigore al sesto minuto, poi nono minuto, azione da calcio d'angolo, serie di batti e ribatti all'interno dell'area dell'Aquila, poi la conclusione che libera Agnoffo, il quale controlla e calcia, batte sottile, ma per l'arbitro è fuori gioco del giocatore con la maglia numero 11 dell'Ascari, che poi al minuto 26 un calcio di punizione, pallone che spiove sul secondo palo con l'assist perfetto per Butera, ma anche in questo caso fuori gioco, questa volta del numero 9 della formazione, oggi in maglia bianca al minuto 28, prima offensiva di un certo spessore da parte dell'Aquila con la palla che viene giocata sulla sinistra, poi l'assist al centro per Princi, il quale non riesce a ribadirla nella porta vuota a Ferreri, completamente battuto. Allora Lascari che prova a punire, minuto 36, Conte rimbalzi, Gnoffo che calcia, palla fuori, minuto 42, calcio di punizione di Imbraguglio, potrebbe sembrare un cross ma in realtà diventa un tiro, sottile scavalcata anche la traversa, ma un minuto dopo errore in fase difensiva da parte dell'Aquila, innescato Butera che vede sottile fuori dai pali, lo batte con questo pallonetto morbido e preciso, 1-0 Lascari Cefalù, e non poteva che essere il bomber Gabriele Butera a metterla dentro al minuto 43. Si sblocca finalmente la partita, ma l'Aquila ha piani ben diversi per questo incontro. E allora con questa giocata tra le linee, con l'assist per Cariolo che riesce a calciare, non la trattiene Ferreri. E allora 1-1 con la rete del classe 87, ex Acquedolci tra le altre. E allora si va al riposo sul parziale di 1-1, ma prima questo calcio di punizione tentato dall'Ascari con la difesa che allontana, poi sulla conclusione fischia la fine del primo tempo il direttore di gara. Passiamo alla ripresa con il primo tentativo da parte dell'Aquila con questa conclusione. Ferreri si deve distendere alla sua destra sul tiro dal limite dell'area scoccato, poi ancora una volta in contropiede l'Aquila con il servizio al centro area per Cariolo, ma bravissimo Ferreri a negare la gioia della doppietta al numero 7 dell'Aquila. Poi i biancorossi continuano ad attaccare, allora Volpini con il fallo dentro l'area di rigore, calcio di rigore per l'Aquila, minuto 70. Dal dischetto si presenta Mastroianni che attende il fischio che arriva con te passi Mastroianni che poi incrocia col sinistro perfettamente il gol da parte di Simone Mastroianni. E allora 1-2, ribalta la situazione l'Aquila che passa a condurre per la prima volta, ancora attacca la squadra ospite con la palla che rimane lì, il primo salvataggio sulla linea da parte di Abate, poi ancora attacca la squadra ospite, si tuffa Ferreri ma l'arbitro aveva già fischiato, quindi sfiora il terzo gol la squadra di mister Caragliano. Poi l'assalto finale non serve a nulla per il Lascari che perde in casa anche contro l'Aquila. Da Sportisile è tutto, alla prossima!